La città nelle sue vene la esplori slogandone le ossa, un corpo che si estende anche restando fermo. Sembra immobile di notte, però tutto continua a pulsare, la solleva e dilata il respiro. Al buio crescono le unghie, il sonno confinerà i sognatori nel sottosuolo con le loro storie. Noi invece non dormiamo ancora, corriamo lanciando le mani nel vento sulle vetrine spente del corso. Vogliamo vivere tutte le nostre vite, finché a una curva della notte appare l'aureola della periferia. Da lì si chiama il mondo. Finalmente si entra in con la notte appare l'aureola della periferia. Grazie. Grazie.